Dov'è l'altro pezzo che gliela facciam saldare? Trovagli l'altro pezzo che gliela facciam saldare Ma non vedi come sono corte le sue? Sto dicendo, lui li taglia apposta Lui ha il dito corto, lui si deve arrivare subito Dopo tre ore che gli dico della cuoma, l'ha capito, va meglio però E' un po' che con gli coglioni non lo capisce Cazzo c'è l'alcol? Ma io ho la benzina rossa io, quello va l'alcol? Non va bene mettere l'alcol etilico Poi non si mette nel culo, nella marmita, si mette davanti la benzina Dove cazzo la stai mettendo? Nella marmita Ma non è la marmita, pirla Non lo sapevo che... Non lo sapevo che andava dentro la marmita la benzina di cazzo Ho subito però col mio montese, cazzo Ma a parte adesso dobbiamo stare qua ancora a mezz'ora perchè non va il tuo Va bene, non è che mi ha girato tanto Facciamo di partire, cazzo E' uno dentro qua? Quasi Ma Guarda che con quel terreno qua ci siamo già divertendo abbastanza Finchè mai Con il terreno così ci siamo già divertendo abbastanza La ultima volta che sei arrivato qua qua io, Kiko e Ciri Fai due pezzi qua Figaro, sei smesso fa? Ciri, si è cancellato pure delle cose Che pirla di voi Pianta la porca trota E' scendita